C'è questo ragazzino che è in pericolo Freno a mano sull'odio, Thanos Non lascerò che Cable uccida quel ragazzo Ma non posso farcela da solo Ci servono rinforzi Formeremo un cazzo di super megagruppo È tempo di tornare su LinkedIn Ecco Bedlam Mi chiamo Shutterstock Domino, io ho fortuna La fortuna non è un superpotere E di certo non è cinematografica Sì, invece Veniamoci incontro e diciamo no Fa un culo Inizia lo spettacolo Tu non sei un cazzo di eroe Sei solo un pagliaccio Vestito da sextoy Sei così il cupo Sicuro di non venire dall'universo DC? Fatti sotto, Willy Lorbo I tuoi proiettili sono super veloci Ultimo ma non per importanza Peter Vuoi parlarci del tuo potere? No, non ho poteri Ho solo visto l'annuncio Preso Grazie a tutti.